Alba nebbiosa Lasciami vagare nel tumultuoso mare di silenzio, impalpabile oblio dei miei pensieri. Mare senza spiagge, paterno custode di ardite cime, isole incontrastate e solitarie, nell'incessante turbinio de ferate onde. Ecco le indomite destriere, cavalcare le calde correnti di eolo, avvolgenti masse schiumose che imprigionano il mio sguardo in eleganti danze. Dall'immune cima respiro l'odore di nebbia, di cammini lontani, di legna che brucia. Essenze d'autunno che s'alzano pigre dal torbido fondale di dormienti pianure. Maestri in tocchi di campane croceficcono il ritmo del tempo al roseo pallore del mattino, in un sacro mantra di pace e bruma. Attimi di incantesimo, eterna consolazione che mi apre l'animo alla nascita di un nuovo giorno. Grazie. Grazie a tutti.